Dov'è il pro dell'ancillotto? Beh! Ma può fare? Presto, andatelo a cercare! L'ancillotto, buon re Artù? Te lo vai a cercare tu? Ho in me mica brutto affare! Quando è l'ora di mangiare, l'ancillotto mai non c'è! E a cercarlo manda un me! Osteria! Sta qui cos'è? Ti decidere il signore! Una birra per favore! Cerchi l'ognet? No! Io cerco l'ancillotto! Ah! Vuoi farlo esteritoso? Senta, lei! Va via! Moccioso! Scusi tanto, giovanotto! Mica ha visto l'ancillotto! Reparategli la bara! La peppa, che cagliara! Arriva l'ancillotto, arriva l'ancillotto, così quattro e quattro otto, a tavola si va! E morale della favola? Metti grampavesi in tavola! Viva la leggerezza! Viva grampavesi! Grampavesi, dorati, appetitosi, sempre freschi! Grampavesi, come un buon pane leggero, leggerissimo! In tavola grampavesi, leggeri, leggeri, così leggeri, per sentirsi leggeri! Viva la leggerezza! Viva grampavesi!